Negli ultimi decenni la ricerca scientifica ha rivolto crescente attenzione a un periodo cruciale della storia climatica e culturale del nostro pianeta, ovvero l'inizio dello Younger Dryas, circa 12.800 anni fa. Questo intervallo segna una brusca inversione climatica che interruppe il riscaldamento successivo all'ultima glaciazione e introdusse un millennio di condizioni fredde e secche, con conseguenze di portata globale. Da tempo gli studiosi hanno discusso sulle cause di questo evento improvviso e tra le ipotesi più controverse e al tempo stesso affascinanti vi è quella che lo lega a un impatto cosmico, ovvero a una serie di esplosioni atmosferiche provocate da frammenti cometari e asteroidali. Tale scenario non solo spiegherebbe alcune anomalie geologiche, ma si intreccia con due fenomeni epocali nel Nord America: l'estinzione della megafauna pleistocenica come i mammut e i mastodonti e il collasso della cultura di Clovis, la più antica tradizione tecnologica diffusa su vasta scala nel continente. Chi segue da tempo il canale e i miei libri sa che sono profondamente legato a questa ipotesi, perché permetterebbe di spiegare, dopo la fine dell'ultima glaciazione, non solo una buona parte dei miti del diluvio che troviamo in tutto il pianeta, ma anche le stesse tradizioni che ci parlano di una civiltà precedente distrutta da cataclismi epocali. Tra i principali fautori di questa stessa ipotesi troviamo il noto ricercatore inglese Graham Hancock, con cui ho avuto il piacere di collaborare. Classificata spesso come pseudoscienza, questa indagine rigorosa del nostro passato permetterebbe invece di capire e comprendere non solo moltissime tradizioni e miti presenti in tutto il pianeta, ma anche un passato ritenuto perduto della nostra umanità. A fronte di tutto questo, sono davvero felice di presentarvi un recente studio pubblicato su PLOS ONE che aggiunge un tassello fondamentale a questo dibattito, presentando nuove prove sotto forma di quarzo scioccato, ossia di grani minerali che mostrano caratteristiche tipiche di una deformazione prodotta da pressioni estreme, onde d'urto e temperature estremamente elevate. Il quarzo scioccato è da tempo riconosciuto come una sorta di firma geologica degli impatti cosmici, essendo stato ritrovato in contesti che vanno dal cratere di Chicxulub, legato all'estinzione dei dinosauri 66 milioni di anni fa, fino ai siti di esperimenti nucleari. La sua formazione richiede energie che superano di gran lunga i processi geologici ordinari, motivo per cui la presenza in un suo deposito sedimentario costituisce un fortissimo indizio di un evento catastrofico avvenuto in tempi antichi. Gli autori dello studio, guidati da James Kennett e colleghi, hanno analizzato campioni provenienti da 3 siti archeologici e paleoambientali di prima importanza negli Stati Uniti: Murray Springs in Arizona, Blackwater Draw in New Mexico e Arlington Canyon in California. Tutti questi luoghi sono ben noti alla comunità scientifica perché conservano tracce sia delle ultime popolazioni di Clovis, sia dei cambiamenti ambientali che accompagnarono il passaggio allo Younger Dryas. Proprio in questi sedimenti, datati intorno ai 12.800 anni fa, i ricercatori hanno individuato e studiato grani di quarzo che presentano microfratture riempite da vetro, una caratteristica che coincide con ciò che si osserva nei quarzi provenienti da crateri da impatto o da esperimenti di laboratorio che simulano esplosioni ad alta energia. Per arrivare a queste conclusioni, il team ha impiegato una batteria di 10 diverse tecniche analitiche, tra cui microscopie elettroniche e diffrazione a retrodiffusione, capaci di rivelare la microstruttura dei cristalli e la natura dei materiali fusi. L'esito delle analisi è stato inequivocabile.
I grani mostrano una combinazione di deformazioni e inclusioni vetrose compatibile con pressioni dell'ordine dei gigapascal e temperature di migliaia di gradi, condizioni che non possono essere prodotti né da processi sedimentari comuni né da attività vulcaniche ordinarie. Per rafforzare l'interpretazione, gli studiosi hanno confrontato i risultati con campioni di quarzo provenienti da crateri noti come il Meteor Crater in Arizona o il bacino di Chesapeake e con prodotti di test nucleari, trovando sorprendenti analogie. Ma il quarzo scioccato non è l'unico indizio. Questo tipo di granuli si trova in associazione con altri materiali già documentati negli stessi strati e che da anni alimentano l'ipotesi di un impatto cosmico. Si tratta di concentrazioni anomale di platino, microsferule vetrose, particelle di fuliggine, nanodiamanti e tracce di vetro fuso. Tutti elementi che ricorrono in vari depositi interpretati come conseguenza di eventi ad alta energia. La co-occorrenza di questi marker geochimici e mineralogici rafforza l'idea che a 12.800 anni fa si sia verificato un fenomeno straordinario, capace di depositare in modo simultaneo una serie di indicatori distribuiti su larga scala. Per testare ulteriormente la plausibilità di questo scenario, i ricercatori hanno fatto ricorso ai modelli idrodinamici che simulano gli effetti di un frammento cometario di circa 100 metri di diametro che esplode a bassa quota nell'atmosfera. Le simulazioni hanno mostrato che le pressioni e le temperature generate da un simile airburst sarebbero state sufficienti a produrre proprio le strutture osservate nel quarzo scioccato, oltre a causare incendi estesi e depositi di materiale fuso. In assenza di un grande cratere riconosciuto e datato con precisione all'inizio dello Younger Dryas, l'ipotesi di esplosioni atmosferiche multiple o di piccoli impatti secondari appare dunque coerente con le osservazioni. Le implicazioni di questi risultati vanno ben oltre la mineralogia. Se un evento cosmico avvenne effettivamente, le sue conseguenze avrebbero potuto essere devastanti per gli ecosistemi e per le popolazioni umane dell'epoca. Le onde d'urto, le piogge di frammenti incandescenti, gli incendi diffusi avrebbero trasformato il paesaggio in breve tempo, riducendo drasticamente le risorse a disposizione della megafauna e degli esseri umani. Questo contribuirebbe a spiegare perché in un arco di pochi secoli siano scomparse dall'America del Nord animali come i mammut lanosi, i bradipi giganti e i cavalli nativi, mentre la cultura di Clovis, celebre per le punte di lancia finemente lavorate, si sarebbe dissolta lasciando spazio a tradizioni tecnologiche regionali più frammentate. È importante sottolineare che la comunità scientifica rimane divisa. Alcuni ricercatori ritengono che i cambiamenti climatici e ambientali siano sufficienti a spiegare estinzioni e trasformazioni culturali, senza invocare un impatto extraterrestre. Altri sollevano dubbi sull'interpretazione di certi indicatori geologici, suggerendo che potrebbero derivare da fenomeni terrestri meno spettacolari. Tuttavia, la scoperta del quarzo scioccato in contesti stratigrafici chiave costituisce un argomento potente perché questo minerale è difficilmente equivocabile. La sua formazione richiede pressioni che nessun processo naturale ordinario può generare. In questo senso, lo studio di Kenneth e colleghi rappresenta una pietra miliare capace di spostare l'equilibrio del dibattito. Dal punto di vista divulgativo, ciò che emerge è l'immagine di un pianeta vulnerabile a eventi improvvisi e catastrofici, anche in epoche relativamente recenti della preistoria. L'idea che un frammento di cometa possa aver influito sul destino di intere specie e culture umane ci ricorda quanto la nostra storia sia intrecciata con i processi cosmici e quanto sia fragile l'equilibrio che sostiene la vita sulla Terra.
Allo stesso tempo, questo tipo di ricerca dimostra la potenza della scienza interdisciplinare. Geologi, archeologi, fisici e paleontologi collaborano per decifrare i segni nascosti nei minerali e nei sedimenti, trasformandoli in racconti che spiegano i grandi cambiamenti del passato. Infine, va considerato l'impatto culturale di questa narrazione scientifica, così come l'ipotesi di un asteroide alla base dell'estinzione dei dinosauri ha cambiato il modo in cui pensiamo l'evoluzione della vita. L'idea che un impatto cosmico possa aver determinato la fine della megafauna americana e della cultura di Clovis sollecita nuove domande sulla resilienza delle società umane, sulla loro capacità di adattarsi a catastrofi improvvise e sulle possibili analogie con le sfide che affrontiamo oggi. Se il passato remoto ci parla attraverso grani di quarzo deformati, il messaggio che ne ricaviamo è che la storia della Terra e dell'umanità non si svolge in un isolamento protetto, ma in un cosmo dinamico, imprevedibile e talvolta violento, al quale dobbiamo parte del nostro destino.